Lettura del Salmo 68, versetti 1 a 15. Che Dio si alzi, e siano dispersi i suoi nemici. E fuggano davanti a Lui coloro che lo odiano. Come il fumo si dissipa, così li disperderai. Come la cera si scioglie davanti al fuoco, così periranno gli empi davanti a Dio. Ma i giusti si rallegreranno ed esulteranno davanti a Dio. E gioiranno. Cantate a Dio, cantate inni al suo nome. Preparate la strada a colui che cavalca attraverso le pianure. Signore è il suo nome, esultate davanti a Lui. Padre degli orfani e giudice delle vedove, Dio nella sua santa dimora. Dio dà una casa al solitario. Libera i prigionieri e li guida alla prosperità. Ma i ribelli abitano in una terra arida. O Dio, quando uscivi davanti al tuo popolo. Quando camminavi nel deserto. Sela La terra tremava, i cieli riversavano pioggia davanti a Dio. Il Sinai tremava davanti a Dio, il Dio di Israele. O Dio, hai riversato una pioggia abbondante. Hai restaurato la tua eredità quando era esaurita. Il tuo greggio vi abitava. Nella tua bontà hai preparato per i poveri, o Dio. Il Signore dà la parola. Le donne che annunciano le buone novelle sono un grande esercito. I re degli eserciti fuggono. Fuggono, e colei che rimane in casa divide il bottino. Anche se riposa tra i greggi. Le ali della colomba sono coperte d'argento. E le sue piume con il verde dell'oro scintillante. Quando l'onnipotente disperse la i re, nevicò su Zalmone.